Sapere antico e moderno. Iscriviti al canale e metti mi piace. 10 frasi sulla luna. Ognuno di noi è una luna. Ha un lato oscuro che non mostra mai a nessun altro. La luna è l'unico amico con cui il solitario può parlare. Folle è l'uomo che parla alla luna. Stolto chi non le presta ascolto. Mi piace pensare che la luna è lì. Anche se io non guardo. La donna è come la luna. Alcune notti è d'argento. Altre notti è d'oro. Luna bianca. Tempo bello. Luna rossa. Vento. Luna pallida. Pioggia. Non so se ci sono uomini sulla luna. Ma se ce ne sono. Di sicuro usano la terra come manicomio. Cosa è più utile? Il sole o la luna? La luna. Naturalmente. Essa risplende quando è buio. Mentre il sole splende solo quando c'è luce. Non c'è nulla che puoi vedere che non sia un fiore. Non c'è nulla che puoi pensare che non sia la luna. Quando vedi la luna circondata da un alone, c'è un re che da qualche parte viaggia in quel chiarore. Grazie per la visione. Grazie per la visione.